L'altro lato della tavola Io l'avevo messa là in fondo Non so come sia arrivata fin qui Deve essere stato Giuda Ah, io non voglio saperne nulla Lo so come vanno a finire queste cose Giovanni, ma tu hai capito di cosa stanno parlando? A me, non l'hanno neanche fatta assaggiare Io l'ho provata, è squisita Silenzio, fratelli Si può sapere cos'è tutto questo vociare? Credete non me ne sia accorto Insomma, chi ha portato qui questa bevanda scura? Sono stato io E come si chiama? Caffè Ma che buono è il caffè Puoi gustarlo insieme a me Ma che buono è il caffè Non chiedermi perché Ma che buono è il caffè Puoi gustarlo insieme a me Ma che buono è il caffè Non chiedermi perché Caffè San Tommaso Se non lo bevo Non ci credo